Musica Basta, non ce la faccio più. Questa materia proprio non la sopporto. Tutti questi nomi a memoria, città, stadi, continenti. E poi col professore. È proprio antipatico, noioso. Fortunatamente il prossimo anno non la studiamo più. Meglio ascoltare un po' di musica, dai. Mettiamo radiocabita. Sì, sì, tutta musica internazionale. Basta, pure qui la geografia. No, ancora. Meglio ascoltare un po' di musica italiana. Napolet, milla colora. Anche qui. C'era la neve. Il cielo d'Irlanda è un oceano, quanto sei bella Roma. Quando sei... Anche qui. Dai, su, mettiamo a radio l'Aquila. Uffa, basta. Però, se ci pensate, la geografia è importante. In effetti. In molte canzoni si parla di luoghi geografici. Beh, riapriamo i libri e ricominciamo a studiare, che quella domani interroga. Quasi quasi vado volontario. La geografia mi sa che è utile. Affinché avvenga tutto questo, non fa distinguere la geografia. Salviamola e ripristiniamola in tutte le classi delle superiori.